Dio Dio sempre Dio avete tutta la notte per pensare abbiate pietà, vi prego farò come vi ordinerete no, no, no potrà venire quando vuole e assegna a chi vuole. Sarà per me un onore. Non la volete da me! No! C'è una giovane. Dio, perdona. Vita! Non abbiate paura. Non vogliamo farvi del male. Gli unici uomini armatiche hanno libero l'accesso al castello. Sono quelli a servizio del signor Porto. Dio, se c'è questo Dio, se è quello che dicono, perché? Perché mi ha spinto nell'inferno questa notte, con i demoni addosso. Che il vostro cuore vi consigli per me. Dio, se c'è questo Dio, se c'è questo Dio.